Domenica della caccia, se Milano vincere diventa festa, se Milano perdere diventa un po' tristino. Flex so hard, ma dipende che cosa fanno gli altri, se li vuoi prendere o perdere, o una festa comunque, facendo interessi anche. Flex so hard, viva la Semina per sempre, la Madri, anche gioca oggi, anche lega, flex so hard, viva la Semina per sempre, la Madri ha vinto, oggi sono sicuramente perché non è passato, non vincerà, prendo o lo prendo in culo, giù lo flex so hard, che si, flex so hard, viva la Semina per sempre, lega, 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 GAMES, STICKY POINTS appare anche, oltre che schiacciata, blocco, lo fa Andre Davis, no Zen, forse a Milano, per sempre, GAMES! GAMES! Tu lo giuro, posso tornare mai grandi, no cap, GAMES! Flex game, no cap for me, ha, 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 GAMES! E FIFA, BASTANION, NON S suicide, SADO MANI, spero che vengerà il Donù manano, difidisziare sia un domino, GAMES! FIFA, FIFA, BASTANION, non è subito squadra, non part da, non parta, sales, in tempo, allora, TOP 3, o minimo, flex so hard, no cap, la Seppur, Rear, yeah! Um...